In chiusura un viaggio nelle composizioni di Brodsky, il poeta russo premio Nobel scomparso 22 anni fa. Ad interpretarlo in lingua originale l'amico e ballerino Mikhail Baryshnikov, il debutto italiano a Napoli al Teatro Festival Antonella Maffei. Era atteso il debutto in Italia al Napoli Teatro Festival dello spettacolo Brodsky Baryshnikov, poesie del premio Nobel per la letteratura interpretata dal più grande ballerino di tutti i tempi. Un one-man show concepito e diretto da Alvis Hermanis che Ruggero Cappuccio, direttore dell'undicesima edizione della rassegna di teatro sperimentale, ha portato sul palcoscenico del Teatro Politeama. Un'anteprima nazionale che seguirà altre due tappe italiane, Firenze dal 3 al 5 luglio e Venezia dal 13 al 15. Lo spettacolo si svolge in un giardino d'inverno della Belle Époque, ormai abbandonato, immagine ideale di un mondo che non c'è più e che esiste solo nella memoria e nell'arte. È un viaggio profondo e commovente, interpretato in russo con i sopratitoli in italiano delle complesse composizioni di Brodsky, di cui Baryshnikov era profondo amico. Si erano conosciuti a New York, il danzatore era primo ballerino dell'American Theater e il poeta, espulso dall'Unione Sovietica nel 72, dopo un brevissimo periodo a Vienna, aveva scelto la Grande Mela come sua nuova casa. Un'amicizia intensa tra due leggende durata fino alla morte del poeta nel 1996, che Baryshnikov omaggia attraverso i versi più toccanti del suo amico di vecchia data, e la sua sottile fisicità trasporta il pubblico nel mondo interiore di Brodsky. È tutto, grazie per l'attenzione e buonanotte.